Flacco Loco è stato rilasciato per la prima volta su The Diage, una stazione radio sull'interfaccia radio in-game del videogioco di dicembre 2020 Cyberpunk 2077. Sulla stazione il brano è elencato come Flacco Loco di Telo S, il personaggio di Rocky in quell'universo. Rocky è stato associato al gioco nel teaser di dicembre 2019 Cyberpunk 2077, che approfondisce l'ispirazione per i suoni originali della colonna sonora del gioco stesso. Il brano è ovviamente un esercizio di stile, è l'emblema delle marchette hip-hop, trattandosi di un gioco. E infatti è questo il personaggio che dichiara di essere il più fresh di tutti, sicuramente più stilosa di quelle marchette italiane alla serpente di Salvatore Esposito, inzetta il film, seppur cantata da un grandissimo tormento che sa adattarsi a tutto, anche al populismo da filmetto da quattro soldi. Non so se l'avete visto, ci sta Jenny Savastano di Gomorra che fa «sei un serpente!» Cioè, insomma, vabbè, fuori di testa, il basso livello, ecco, nonostante il grande Torme, solo qualità per lui, perché la interpreta lui, solo che la playbacka Salvatore Esposito. Vabbè, comunque, questo brano, appunto, è una bella marchettona, questa pillola, Asaprochi, parliamo un po' di lui, perché io non... Cioè, ragazzi, io non so se lo sapevate, io non ho mai parlato di Asaprochi, ma lui, classe 1988, rappava già otto anni, influenzato dai Big Day Tempi, Mob Deep, per dirne uno, ecco, quando si parla di gavetta. Padre fuggito, fratello assassinato, si rifugia a Manhattan con la madre all'età di 12 anni, una vita al limite, senza la possibilità di scegliere, e nella sua carriera si è contraddistinto del resto proprio con quella fame che solo la strada sa darti. Oltre al rapper è anche famoso come modello, e infatti, ho visto, Asaprochi, cioè, nel senso, c'ha stile, cazzo, non è solo... Cioè, c'ha uno stile che tu lo puoi mettere ovunque, non è solo, ha capito, fa il modello perché è famoso, cioè, ci sta proprio dentro, ma è anche un regista di videoclip musicali, una forma d'arte che non ha nulla da invidiare alla musica stessa, anzi, la completa, per così dire.